E bentornati al 230esimo Festival di San Siro, prossimo cantante in gara. Di Mignon, Tonali e Giroud, musiche di Renato Fiacchini. Dirige il maestro Stefano Pioli, con il codice 1-2, piange e canta Simone Inzaghi. Spiazze! Spiazze, spiazze ma questo è il calcio, spiazze perché è stata una partita dominata. E spiazze perché noi non siamo riusciti a fare il secondo gol per chiudere la partita. Spiazze, spiazze perché così fa male perdere un derby che ha senso unico era. Spiazze perché bisogna aver più cattiveria. Ma non dimentichiamo che su Sanchez fallo c'era. Eh, spiazze... Simone, allora vai!